... ... ... ... ... Vieni, vieni l'Otruce sto brincando Guarda Erik Eh? Vieni l'Otruce sto brincando Da che? L'Otruce Dove? L'Otruce ha brincando, ai mira cun' dalle Non potevo venire in una trascata Vieni a vedere il mio caso Vieni, vieni la piccola da tramite Vieni, vieni la piccola de tramite Vieni, vieni la piccola da tramite Que bonito suena el swipe Vieni la piccola Vieni la piccola Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.